Amici di Sportisili, buon pomeriggio, buonasera. Qui da una location insolita, siamo sempre a Livigno. Non siamo, come potete tranquillamente immaginare, al centro sportivo Acquagranda di Livigno, sede del Ritiro del Palermo, ma siamo in un posto speciale. Saluto Antonio Massaro, accanto a me. Ciao Francesco, ciao a tutti i nostri gentili spettatori. Abbiamo deciso di spostarci, visto che oggi il Palermo non si è allenato, abbiamo deciso di fare una cosa un po' più informale in un certo senso, perché ci siamo spostati in un locale, tra l'altro a noi abbastanza caro, perché ieri abbiamo anche avuto una cena qui anche con altri colleghi. Siamo da Dosdè, speriamo che non ci siano problemi di pubblicità occulta in un certo senso, però questo è siamo pronti per questa diretta pomeridiana qui dal centro di Livigno. Siamo praticamente a pochi passi siamo praticamente all'ingresso della zona a traffico limitato della località in provincia di Sondrio, dove si sta svolgendo, ricordo ancora una volta, il ritiro del Palermo nella stagione 2023-2024. Oggi diretta molto tranquilla, anche perché tra mezz'ora si verranno emessi i calendari della stagione 2024-2025 di Serie B. Ricordiamo che abbiamo una certezza, che è quella per cui il Palermo giocherà contro il Parma l'11 di agosto, mentre stavamo per assistere a un incidente stradale. Niente di anormale. Ok. Tutto nella norma. Naturalmente attendiamo i vostri commenti sia su Facebook che su YouTube. Vi ricordiamo naturalmente quello che è la nostra consueta raccomandazione, ovvero sia quella di seguirci oltre che su Facebook, oltre che su YouTube, dove vi potete tranquillamente iscrivere. Per voi è semplicemente un click, per noi vale veramente veramente tanto. E anche di seguirci su Instagram, su TikTok, su X, che io continuo a chiamare Twitter per via della mia nostalgia nei confronti del social network del cinguettio, per così dire. Poi naturalmente il sito www.sportisili.it, dove potrete trovare tante notizie, perché è stato un pomeriggio bello pieno, non tanto sul fronte Palermo, perché come abbiamo detto il Palermo quest'oggi ha osservato il primo pomeriggio di riposo praticamente dal 3 agosto, da quando la squadra si è radunata in quel di Coccaglio, ma bensì appunto primo pomeriggio di riposo, e quindi su sporticili.it spazio a tante notizie, colpi chiusi dal Trapani, dal Catania, notizie di pallacanestro, notizie di tanti altri sport, Anche di calcio dilettantistico, eccellenza Serie D. Insomma, trovate veramente qualsiasi notizia voi cerchiate in quella che è la casa dello sport siciliano. Davanti a noi non li vedete, ma ci sono un paio di spritz che poi sorseggeremo tra una clip e l'altra. Perché tra una clip e l'altra, caro Anthony? Perché? Perché andremo a presentare i 4 possibili acquisti, di cui uno già ufficiale, che è Alfred Gomis, che oggi è stato presentato in rosanero ai microfoni dei giornalisti presenti in quelle di Livigno, e altri 3 che sono vicini dal diventare Ernitana, che dovrebbe sposare il progetto Palermo a breve, e infine l'attaccante dell'ex Hellas Verona Henry, che sicuramente andrà a rimpolpare il reparto offensivo di Dionisi dopo l'eventuale partenza di Soleri. Allora, visto che comunque tu hai riassunto perfettamente quello che è lo scenario possibile, tra l'altro ci approssimiamo al weekend, ci approssimiamo anche alla prima amichevole che il Palermo giocherà sabato ore 15 contro la rappresentativa LND Sondrio, con ogni probabilità diretta sui canali social del Palermo, ma questo ce lo faremo dire con più precisione nei prossimi giorni, quando avremo nuovamente un contatto diretto con l'ufficio stampa. Dicevo, visto che tu, a proposito delle amichevoli, ecco perché lo sto dicendo, il Palermo giocherà contro il Rapperswil Jona il 17 di mercoledì, sempre qui a Livigno, e poi il 20 gran finale con l'amichevole di Temu contro il Monza. Detto questo, io direi di andare, se tu sei d'accordo, ma sicuramente sarei d'accordo, con la prima clip, Sì. quella dedicata ad Alfred Gomis, il nuovo portiere del Palermo. Piccola descrizione, un paio di minuti di presentazione del portiere con qualche immagine che abbiamo raccolto, e poi torniamo proprio per parlare di Alfred Gomis, che tra l'altro oggi è stato protagonista in conferenza stampa. Quindi 2 minutini in compagnia di Alfred Gomis e poi torniamo. Movenze feline tra i pali e fuori, grande esperienza in Italia e non solo, e soprattutto passione per i libri e per la cultura. Tutto questo riassunto in poche parole è Alfred Gomis.
L'estremo difensore senegalese, con tanta esperienza anche nei settori giovanili italiani, è il secondo volto nuovo in casa Palermo in vista della stagione 2024-2025 dopo il difensore polacco Patryk Peda, tornato da un paio di stagioni alla spalle. Gomis è reduce da alcune stagioni in Francia, prima con il Rennes e poi con il Lorient, ma in quest'ultima annata non è stato particolarmente fortunato, visto che ha visto il campo soltanto in un'occasione. Il cognome Gomis è particolarmente noto dalle nostre parti, visto che sono ben 3, compreso Alfred, i portieri, nonché fratelli, che hanno disputato almeno una partita nei campionati professionistici italiani. Per Alfred Gomis è la prima esperienza in Sicilia, a differenza di Lis, che ha già parato per una stagione tra i pali del Trapani. Alfred Gomis, come ha ribadito anche nella conferenza stampa di presentazione in quelle di Livigno, ha America del Sud come quella di Avellino. I presupposti sembrano essere molto buoni in un settore come quello dei portieri che per il Palermo è ricco di punti interrogativi. Il primo, riguardante Mirko Piacelli, che però è sempre più vicino alla partenza, e il secondo, forse ancora più problematico, relativo a Sebastiano Deplanche, il quale in 4 giorni di ritiro non ha potuto disputare neanche un allenamento con la squadra a causa dell'infortunio patito contro il Venezia. Alfred Gomis dunque rappresenta l'usato garantito, ciò di cui ha bisogno Alessio Dinisi per una stagione particolarmente ricca di insidie come la Serie B 2024-2025. In ogni caso, un grande uomo di cultura come lui potrà dare una mano alla squadra rosanera. Torniamo per parlare proprio di Alfred Gomis. Intanto ci scusiamo per qualche piccolo problemino di linea relativo appunto ai primissimi minuti di trasmissione. Anthony, tu che hai anche una certa dimestichezza col ruolo del portiere, ti piace come ruolo? Parlami un po' di quello che hai visto di questi primi 4 giorni di Alfred Gomis, anche se lui stesso ha detto in conferenza stampa è presto per parlare, perché comunque per il momento stiamo recuperando tono fisico, tono atletico, poi vedremo come ci adegueremo anche noi portieri al gioco di Dionisi. Allora, sicuramente intanto tanta personalità per Alfred Gomis, che rispetto a tutti gli altri portieri con cui lui sta lavorando, ricordiamo che Deplanche al momento non lavora in gruppo, quindi ci sono i 2 portieri del settore giovanile che sono Cutrona e Nespola. Non mi veniva il secondo, e poi c'è ovviamente Piacelli che è ancora sul mercato, dovrebbe trasferirsi al Catanzaro in teoria, e quindi Gomis, tra virgolette, è il vero portiere del Palermo, quello che al momento dovrebbe anche essere il titolare prima del recupero di Deplanche. Quindi cosa mi viene da dire? Che chiaramente si sta facendo sentire, poi mi sembra di vedere che abbia una buona dose di dimestichezza con i piedi, quindi sicuramente Dionisi sotto questo aspetto potrà puntare su di lui, e ovviamente poi è un profilo esperto che fino a 2 stagioni fa giocava nel Como. Per lui un anno un po' scuro, diciamo, perché l'anno all'Orient non è stato positivo, per lui una sola presenza in Coppa francese, poi per il resto tutte panchine, di conseguenza grande voglia di rilancio, ma il fatto che parli benissimo la lingua come un portiere italiano, il fatto che conosca la categoria molto bene, oltre che tutto il calcio italiano, perché ricordiamo aver avuto anche esperienze in Serie A, Gomis con la maglia della Spal per esempio, quindi sicuramente il Palermo non credo abbia sbagliato acquisto. Assolutamente no, sono d'accordo. Gomis, ricordo, a titolo definitivo, dopo l'esperienza triennale al Rennes, compresa l'ultima stagione, la 23-24, quindi 4 anni in Francia, l'ultimo all'Orient dove non è stato fortunatissimo, si è giocato soltanto una gara, tra l'altro in Coupe de France, subendo anche 2 reti, in un'annata comunque storta per il Lorient, perché ha portato alla discesa in Ligue 2, quindi portiere esperto che ha già fatto tanta B, conosce il calcio italiano, è anche una questione di famiglia, potremmo dire, visto che con il quarto portiere con il quarto elemento della famiglia di cui parlava oggi, giovanissimo, appena 14 ne sono 4, i Gomis. L'ultimo non lo conoscevamo, non sapevamo di questo quarto. Chissà se un giorno lo conosceremo, perché magari vorrà dire che avrà fatto carriera. Ogni tanto mi incuneo, mi narco, perché cerco di capire quali sono le reazioni dei nostri spettatori. Ricordo ancora una volta di commentare qualora vogliate, di mettere un like, insomma anche di condividere la diretta, perché comunque stiamo un po' parlottando di calcio in un pomeriggio di tranquillità, di quiete qui a Livigno. Tra l'altro, a mio parere, temperatura anche oggi perfetta, nonostante siano praticamente le 7:20. Ricordo alle 19
calendari di Serie B, e ricordo che sul nostro sito troverete praticamente in tempo reale, non appena verranno sorteggiati, la prima giornata. Andremo subito online con la prima giornata, poi tutto il calendario completo di tutte le 38 giornate e del Palermo e di tutta la Serie B 2024-2025, e poi sui nostri profili social potrete trovare così il bugiardino, come si usa dire in linguaggio farmaceutico, con tutte le 38 giornate del Palermo, con le date naturalmente provvisorie, perché poi anticipi e posticipi la fanno da padrona. Seconda scheda, seconda clip, e qui passiamo agli acquisti ormai quasi fatti, perché Thomas Henry è, l'ho detto Henry alla francese, come il buon vecchio Thierry Henry, il giocatore che ci ha fatto innamorare tutti di questo sport, soprattutto quelli nati dalla mia età, insomma. La tiene privato. Esatto. Thomas Henry, futuro presumibile nuovo attaccante del Palermo. Anche in questo caso, breve scheda, 2 minutini, con qualche gol, con qualche chiacchiera di un personaggio abbastanza discutibile che ha prestato la voce per questa clip, e poi torniamo proprio qui per parlare di Thomas Henry, naturalmente anche insieme a voi se vorrete, con qualche commento. Thomas Henry è lui il nome nuovo per il reparto offensivo del Palermo in vista della stagione 2024-2025. Sembra infatti che la trattativa tra il Rosanero e il Verona per il trasferimento, i due club sembravano aver trovato l'accordo e c'erano tutti i presupposti affinché il giocatore attualmente in forza agli scaligeri potesse sbarcare in Sicilia. Tuttavia, le cose si sono concluse con il più classico dei nulla di fatto, visto che Edoardo Soleri e Matteo Brunori sono rimasti sotto gli ordini di Eugenio Corini. Ora che una stagione è andata in archivio, così come i primi giorni di ritiro in quel di Livigno, l'affare si è improvvisamente riaperto. È avvenuto a quanto pare già lo scambio dei documenti e tutto sembra profilarsi verso il trasferimento di Thomas Henry alla corte del nuovo tecnico rosanero Alessio Dionisi. Un centravanti che unisce forza fisica, senso del gol e senso della posizione, come si può vedere dalle reti che stiamo mostrando in questa clip e che mostrano tutte le qualità di un giocatore che ha le carte in regola per fare molto bene nel campionato cadetto dopo aver lasciato il segno anche nei suoi primi anni in Serie A, prima con la maglia del Venezia e nelle ultime stagioni con quella dell'Hellas Verona. Nella scorsa annata, tra l'altro, Henry è stato protagonista, nel bene e nel male, della cavalcata tenista, ma adesso sembra che le porte del club scaligero per lui sembrano essersi chiuse dopo l'arrivo in panchina di quel Paolo Zanetti, con il quale non corre buon sangue dai tempi di Venezia. Dunque il Palermo è pronto ad accoglierlo, è pronto a vederlo segnare. Torniamo, come fatto prima per Gomis, lascio a te la parola su Thomas Henry, giocatore, lasciatemi dire, qualcuno storcerà il naso perché ci sono le cosiddette bimbe di Soleri, ed è giusto che sia così, perché Edoardo ha fatto 3 anni straordinari a Palermo sotto tutti i punti di vista umano, tecnico, realizzativo, di carattere, però ritengo che quello di Henry, qualora dovesse arrivare al posto di Soleri, perché potrebbe anche essere, chi lo sa, il sostituto di Brunori, se dovesse esserci il passaggio Soleri-Henry sarebbe un upgrade devastante. Anthony. E allora, Henry è un giocatore intanto di categoria superiore, perché i numeri parlano per lui, ha giocato in Serie A a Verona, ha fatto la Serie A a Venezia, quindi stiamo parlando di un giocatore che possiamo chiamarlo quasi un lusso per la Serie B, anche se dobbiamo vederlo ancora all'opera in questo campionato cadetto che pesta tanto. Fuori uno di grande stazza, dentro un altro di grande stazza, quindi sicuramente si sta cercando un'alternativa al titolare, che ad oggi è Matteo Brunori, che possa risolverti la pratica sicuramente nei minuti finali e che sia una certezza quando il bomber titolare manca, perché Henry è quel giocatore che intanto a ogni cross te la mette dentro di testa. Sì. Abbiamo visto le immagini, la maggior parte dei tiri, a parte qualche gol bello a giro, sono quasi tutti di testa e tutti dentro, tra l'altro. Lui sicuramente è una certezza dal punto di vista del colpo proprio di testa. Per il resto parliamo di un attaccante che non ha mai sicuramente impressionato dal punto di vista della classifica capannonieri, non lo trovi mai in doppia cifra in una stagione intera, però in Serie B questo margine c'è rispetto alla Serie A. L'anno scorso ne ha fatti 3 a Verona, però chissà che a Palermo non ne possa fare 10, 11, possa dare un grande contributo alla squadra di Dionisi nel corso di un campionato che, come abbiamo visto lo scorso,
chi parte per vincere non sempre poi arriva nel podio, anzi il Palermo si è ritrovato a navigare proprio nelle zone basse, la parte playoff, la parte alta, quindi speriamo che questo sia azzeccato, ma sicuramente ne sapremo parlare meglio quando lo vedremo qui a Livigno probabilmente. Sono assolutamente d'accordo con quello che dici, anche perché tra l'altro ci tengo a sottolineare ottimo lavoro da parte del qui presente Anthony nella selezione delle immagini, anche quelle che vedrete in seguito per le altre due schede, ma presumiamo che se avete seguito il mercato del Palermo potrete già immaginare chi siano i giocatori che appunto abbiamo deciso così di schedare, tra virgolette. Proprio dimostra le abilità di Tomarri nel trovare il gol in diversi modi, col tocco sotto misura, col colpo di testa, con l'azione di potenza, con la presenza sul primo, sul secondo palo, anche il tiro da fuori dopo una fuga in contropiede, un gol ad esempio quello segnato a Marassi con la maglia del... Questo è il più bello che ho selezionato. Assolutamente sì, perché alla fine uno potrebbe pensare il classico pennellone d'area di rigore, fa gol soltanto di testa, fa gol soltanto sfruttando il fisico. In realtà la storia ci insegna che le squadre di Dionisi puntano molto sulla punta centrale. Mi viene da pensare a Pinamonti, per fare un nome su tutti, ed è quel classico giocatore che ti toglie le castagne dal fuoco, come abbiamo avuto modo di vedere proprio anche con Tomarri in alcune situazioni. Alcuni lo hanno anche bollato di essere un po' testa calda, vedasi l'episodio noto a tutti dello scontro con Zanetti. proprio con Zanetti, che è stato quello che di fatto l'ha tagliato fuori dall'Hellas Verona e ha di fatto agevolato una trattativa che, come abbiamo raccontato proprio nella clip, era nata e naufragata poi nel giro di pochi giorni a gennaio. Leggo qualche commento, ad esempio quelli che arrivano da YouTube. Le parole di Gomis fanno capire che il Palermo allestirà una formazione molto importante. Esatto, perché cosa ha detto Gomis? 23, 24, 25 titolari, e su questo non ci piove. Poi Tomarri è un attaccante strutturato fisicamente, Soleri alto ma molto esile, indipendentemente dalla permanenza di Brunori. Con le uscite di Soleri e Mancuso, oltre ad Henry, serve un altro attaccante. E qui ci arriveremo, perché non dimentichiamo che c'è sempre il discorso Brunori a tenere banco, ma di questo ce ne occuperemo in maniera più approfondita nelle prossime edizioni di Sportisile Way. Poi sempre Agostino scrive: Tomarri tiene molto bene palla alta, copre bene il pallone, gioca molto bene sulle sponde, in area di testa è un castigatore. E queste sono, diciamo, cose che abbiamo già analizzato. Voltiamo pagina, caro il mio Anthony, mentre vi invito ancora una volta, qualora lo vogliate, a commentare, anche a interfacciarvi con voi, cioè con noi, così trovare quasi un confronto anche sulle vostre idee, su quelli che sono i nomi per il mercato del Palermo, perché l'altro giocatore ormai in procinto di arrivare è Dimitris Nicolau, difensore centrale, 25enne, ha compiuto 25 anni a giugno, quindi ancora abbastanza giovane, ma nonostante questo già 2 o 3 stagionine in Serie A l'ha fatta, Empoli, Spezia, anche lui percorso, è passato anche lui alla Toscana, sembra quasi un fil rouge. Per precisione lui vanta 6 anni in Italia, quindi già stiamo parlando di un giocatore pronto per fare questi campionati. E visto che lui è pronto, e chi lo sa è pronto anche a vestire del Palermo, noi siamo pronti a mostrarvi i 100 secondi di Dimitris Nicolau raccontati da noi. Dimitris Nicolau si candida a diventare il nuovo perno del pacchetto arretrato del Palermo in vista della stagione 2024-2025. Il centrale difensivo greco, nato nel 1998, sta per effettuare il passaggio dallo Spezia al Palermo, in una trattativa che, salvo imprevisti dell'ultimo minuto, coinvolgerà anche Giuseppe Aurelio ed Edoardo Soleri, i quali effettueranno il passaggio inverso dalla Sicilia alla Liguria. Per Nicolau si tratterà di un vero e proprio salto di qualità, visto che nelle ultime stagioni in terra spezzina sicuramente non ha vissuto delle annate felici. In ogni caso il difensore, prossimo a compiere 26 anni, è reduce da una carriera italiana comunque ricca di soddisfazioni, vissuta per lo più tra Empoli e la già citata Spezia, dove ha giocato per oltre 150 partite tra Serie A e Serie B, trovando anche la soddisfazione di un gol. Ma la perla più pregiata l'ha trovata in Coppa Italia, dove ha realizzato una delle 4 reti della sua carriera, avendo bucato, quando giocava ancora nello Spezia, la porta del Pordenone con un gran tiro dalla distanza. Inoltre è stato protagonista nel turno precedente della stagione 2023-2024, nella serie di rigori poi persa dai liguri contro il Sassuolo, in cui è riuscito a trafiggere Alessio Cragno. Al di là delle doti balistiche del difensore ellenico, resta la grande tempra, la capacità di andare sia in anticipo sia al corpo a corpo con i diretti avversari attaccanti e soprattutto la capacità di essere leader in un reparto che l'anno scorso ha subito davvero troppi gol.
Forse con l'arrivo di Nicolau, uno dei punti deboli della formazione adesso affidata al tecnico Alessio Dionisi potrebbe diventare, come d'incanto, uno dei punti di forza per ambire alla Serie A. E dunque torniamo, Dimitris Nicolau, difensore centrale greco. Io un paio di giorni fa erroneamente gli ho dato del cipriota, non me ne voglio, ovviamente il futuro ormai difensore del Palermo. Via Soleri, via Aurelio, dentro lui Mancino. Questa è una cosa da non sottovalutare, perché il Palermo già con Corini, ma ormai è moda tra virgolette che ci segue, ci insegue da sempre. Difensore centrale di destra, destro, difensore centrale di sinistra, Mancino. Il Palermo senza Ceccaroni non ha difensori centrali mancini, quindi la presenza di Nicolau è fondamentale proprio per dare rotazioni, fermo restando che è probabile e presumibile anche per l'investimento, perché comunque i cartellini di Aurelio e Soleri non sono proprio leggerissimi. L'investimento è tale da far pensare che il Palermo punti forte su Nicolau. Io penso che sia quello di cui ha bisogno il Palermo, perché è un giocatore che, come detto prima di lanciare la clip, vanta 6 anni in Italia e 6 non sono pochi. Poi un'altra cosa importantissima è il fatto che ha i piedi buoni, ha una buona dote in fase di costruzione, ha un grande lancio. Diciamo che ci è tenuto molto a mettervi diverse clip che riguardano proprio il suo lancio, perché è importante il fatto che a volte nel calcio magari non si riesce, non c'è in quel momento della partita in cui non si riesce a palleggiare, non si riesce a uscire dal basso, perché magari gli avversari, soprattutto in Serie B, ti pressano forte, cercano di sporcarti il gioco. Allora ci vuole uno che abbia il piede caldo per mandare direttamente gli attaccanti, gli esterni, direttamente nella tre quarti rivale con un lancio. Allora Nicolau penso che sia il profilo più adatto che il Palermo poteva cercare. Poi, altra cosa fondamentale è quella che ha detto Gomis: più titolari possibili, 23-24, quindi se hai in rosa due mancini come Ceccaroni e Nicolau, hai due titolari, sperando che Ceccaroni rientri da un punto di vista fisico il prima possibile insieme a De Planche, perché ci vuole tanta competitività. È la prima cosa che ha detto Morgan De Santis quando è arrivato a Palermo. Sì, la rosa lunga, tra l'altro domanda che gli ho posto proprio in conferenza stampa ormai. Sì, la rosa lunga, tra l'altro ne abbiamo anche parlato quando c'è stato così un piccolo incontro molto gioviale tra noi della stampa e appunto i vertici dell'area tecnica del Palermo, quindi De Santis e Dionisi Migliaccio. È stato quello della rosa lunga. Lui mi ha detto: ci proviamo, vogliamo farlo, ci sono in predicato questi due arrivi, per carità, due uscite, attendiamo ancora Nedelciaro e Lund, e occhio a Nedelciaro, perché oggi si parlava di un'eventuale uscita del romeno, quindi la sensazione è che il Palermo voglia affidarsi a Lucioni Peda come centrali di piede destro, Nicolau e Ceccaroni come centrali di piede sinistro. Sempre Agostino Laimo ci scrive su YouTube: con Nicolau al Palermo Ceccaroni non partirà tra i titolari, mister Dionisi si è affidato al greco ai tempi di Empoli. Questa è per esempio una bella chiamata di Agostino, un perno fondamentale per la sua difesa. E poi Agostino ci spoilerà quello che è il prossimo nome, che è quello di cui ci andiamo ad occupare adesso, che è quello di Pierozzi, Niccolò Pierozzi, da non confondere con Edoardo. Non ce ne volere Edoardo, se ogni tanto qualcuno nei commenti dice il Pierozzi scarso. A noi non piace parlare di queste cose. Io direi andiamo subito con la clip, visto che siamo agli sgoccioli, ci dispiace anche dedicare poco tempo comunque a un giocatore di grande qualità come Pierozzi, e poi torniamo. Niccolò Pierozzi si prepara a vivere la sua nuova esperienza con la maglia del Palermo. Il giovane terzino destro, dopo una stagione tra tanti bassi e pochi alti con la maglia della Salernitana, è pronto a sbarcare probabilmente in quelle di Livigno, dove troverà un altro toscano verace e sanguigno come lui, ovvero il suo futuro allenatore Alessio Dionisi. Per il terzino, fiorentino puro sangue e reduce proprio da una lunga esperienza nel settore giovanile viola, si tratta di un ritorno nella serie cadetta. 2 stagioni fa, infatti, Pierozzi è stato uno dei protagonisti della cavalcata della Regina, che sotto la guida di Super Pippo Inzaghi è andata prima ai playoff, infliggendo anche una brutta beffa proprio al Palermo all'ultimo minuto dell'ultima giornata, salvo poi uscire di scena anzitempo. E così, dopo la breve esperienza in terra campana, Pierozzi torna in cadetteria per mostrare ancora una volta quel valore che lo aveva posto come uno dei più forti under del campionato, proprio con la maglia amaranto. Per lui si tratta in un certo senso anche di una questione di famiglia, visto che il fratello Edoardo, proprio nella stessa stagione in cui lui giocava in riva allo stretto tra Messina e Reggio Calabria,
non era stato di certo protagonista di una stagione esaltante, visto che Eugenio Corini lo ha impiegato veramente con il contagocce. Niccolò Pierozzi, nonostante la stagione a Salerno chiusa con una bruciante e molto anticipata retrocessione in Serie B, porta con sé un ricordo prezioso, ovvero sia il gol realizzato all'Allianz Stadium contro la Juventus. Sicuramente non la miglior versione della vecchia signora, ma un gran bel biglietto da visita per quelli che saranno i suoi prossimi tifosi, ovvero quelli del Palermo. Torniamo per il rush finale e parliamo di Niccolò Pierozzi, perché noi abbiamo parlato di difesa centrale, abbiamo parlato di alternative per la difesa centrale, ma non appena si concluderà questa trattativa per Pierozzi, non di al pettine, non di poco conto per Dionisi, perché c'è Salim Diakité che, diciamocela tutta, è stato l'ultimo giocatore a segnare su azione nel Palermo nella scorsa stagione, oltre a essere, non vale solo per i gol, oltre ad essere un terzino di tutto rispetto. Allora, intanto ci riallacciamo sempre a quel discorso cardine. De Santis è stato chiaro, siccome è uno dei direttori sportivi credo più concreti che ci sono al momento in Serie B, perché sono quelli che, diciamo, hanno messo più i puntini sulle i, e ha parlato di rosa competitiva, ha parlato di creare le coppie in ogni reparto, e quindi se Diakité è un profilo forte per la categoria, ce ne vuole uno altrettanto forte che lo faccia spingere il doppio, e quindi se Dionisi entrerà in difficoltà vuol dire che il Palermo avrà lavorato bene sul mercato, vorrà dire questo, non c'è alcun dubbio, sì. Perché Pierozzi in Serie B ha dimostrato di essere un profilo validissimo anche da titolare. Inzaghi non a caso se l'è poi richiamato a Salerno nel breve periodo che è rimasto prima dell'esonero, ma comunque dico, se Pierozzi ha dimostrato anche di poter stare in un ambiente di Serie A, dico, non a caso vi abbiamo messo per esempio la clip del gol alla Juventus, che non racconta tutto del giocatore, ma ti parla anche di una certa presenza nelle partite importanti, nelle partite che contano, di saper reggere un certo tipo di pressioni in stadi che ovviamente a qualche giovane possono tremare le gambe, ma una che ha giocato a Reggio Calabria sicuramente può giocare anche a Palermo tranquillamente, perché si tratta di due piazze molto calde. A Salerno pure. Esatto, stavo per dire proprio questo, in aggiunta a quello che hai detto tu. È uno abituato alle pressioni, tra l'altro uno che viene dal settore giovanile florido come quello della Fiorentina, non può che essere un giocatore pronto sotto tutti i punti di vista, oltre che tecnico, oltre che tattico. Fiorentina che negli ultimi anni ha sfornato talenti, ha vinto trofei, quindi è uno pronto. Per nella Regina lui è stato protagonista di una squadra che ha brillato praticamente per 3 quarti di stagione, salvo poi sciogliersi per via anche delle ben note vicende societarie. Io direi di andare a questo punto con gli ultimi commenti. Sì. Con l'arrivo di Niccolò Pierozzi, il gemello pregiato, lo chiama Agostino, Salim Diakité può tranquillamente agire a centrale destro. Questa in realtà potremmo vederla come una specie di variante tattica, perché un po' come stava provando a fare Mignani quando ha fatto delle piccole prove di 3-5-2, di 3-4-1-2, se il Palermo dovesse passare ad un ipotetico, ovviamente a gara in corso, perché lui ha detto fin da subito mai difesa a 3 sì, l'ha smentita categoricamente dal primo minuto, una squadra un po' più fluida, con un Diakité braccetto di destra e con Pierozzi che spinge a tutta fascia, perché abbiamo visto che è un giocatore di qualità tecniche probabilmente superiori a quelle di Diakité, però Diakité come corsa la e anche come, di Diakité c'hanno in e anche come qualità di palleggio Diakité ha veramente pochi rivali nella cadetteria. Concordo nel commento che dice: personalmente confido molto in Patrick Pedel, mettendo polacco lo vedo carico e volitivo di confermarsi in questo gruppo. Lo abbiamo visto ieri in conferenza stampa, bello attivo, perché io voglio giocare per vincere, sono qua per questo. Non è scontato parlare di titolarità da appena arrivato, anche perché, parliamoci chiaro, è un ragazzo che, visto che per ora c'è il fenomeno Yamal, fa quasi da contraltare rispetto a quelle che sono le abitudini italiane, sentire un ragazzo che dice: io a 22 anni non mi sento più giovane. Questa è una delle frasi che mi ha colpito. Io ogni volta cerco di andare a carpire la frase clou di ogni giocatore. Per esempio oggi Comis ha detto una cosa bellissima, che è stata quando arrivi in una nuova società è come quando comincia a leggere un libro, la prima parte si parte sempre da un foglio bianco, cominci a leggere, poi ti appassioni, poi entri nel vivo e poi si arriva all'epilogo. Questa secondo me è una metafora molto bella, partendo proprio da una persona che ha grande passione per quella che è la lettura. Mi sembra anche una persona di una grande sensibilità, assolutamente, profonda, Alfredo Comis. Sono d'accordo. Non penso sia solo un portiere o un gran professionista, penso sia proprio una grande persona, una bella persona, sarebbe proprio da conoscere, e sicuramente lo conosceremo. Assolutamente sì. Noi chiudiamo, siamo andati oltre la mezz'ora. Ricordiamo che a breve ci sarà la pubblicazione, la
Appunto, verranno resi noti i calendari di Serie B 24-25. Pronostico: Palermo dove? Non contro, ma dove? Ma dove possiamo dirlo? Io la mia l'ho già detta, aspetto la tua. Salerno. Io dico a Modena. Segnatevelo, fate i vostri pronostici anche sotto nei commenti, anche se la diretta dovesse finire, perché a breve finirà la diretta. Ringrazio Anthony Massaro, noi torniamo domani mattina, o meglio, domani a ora di pranzo. Speriamo di allietare la vostra pausa pranzo qui in realtà dal centro sportivo Acquagranda di Livigno per il day 5 del ritiro del Palermo 2024 qui dalla splendida Perla della Valtellina. Domani ritorna la doppia seduta. Domani torna la doppia seduta, attendiamo informazioni sull'eventuale conferenza stampa, attendiamo anche comunicazioni proprio dal Palermo per domani. In ogni caso vi ringraziamo, vi invitiamo sempre a seguirci su Facebook, su Instagram, su TikTok, su X, a iscrivervi al canale YouTube, a seguire e leggere www.sportisili.it, la casa dello sport siciliano. Grazie per averci seguito, noi finiamo lo spritz, alla prossima.